Sancta Maria, Sancta dei Genetri, Sancta Virgo-Virginum, ora pronobis. Mater Divina Grazie, Mater Purissima, Mater Castissima, ora pronobis. Mater Intemirata, ora pronobis. Mater Intemirata, Mater Amabilis, Mater Admirabilis, ora pronobis. Mater Creatoris, Mater Salvatoris, Virgo Prudentissima, ora pronobis. Virgo Vedanda, ora pronobis. Virgo Predicanda, Virgo Potens, Virgo Clemens, ora pronobis. Virgo Vedeis, ora pronobis. Speculum Justiziae, Sede Sapiensie, Causa Nostre Letizie, ora pronobis. Vast Spirituale, ora pronobis. Vast Onorabile, Vast Insigne Devotionis, Rosa Mistica, ora pronobis. Turis Abilica, ora pronobis. Turris e burnea Domus Aurea, Federis Arca, ora pronobis. Iannum Ageris, ora pronobis. Stellamadutina, Sarus Infirmorum, Refugium Peccatorum, ora pronobis. Consolatus Ambritorum, ora pronobis. Auxilium Christianorum, Regina Angelorum, Regina Patriarcarum, mora pronobis. Regina Profetarum, mora pronobis. Regina Apostolorum, Regina Martirum, Regina Confessorum, mora pronobis. Regina Virginum, mora pronobis. Regina Sanctorum Omnium, Regina Sine Labbe, Regina Riconcepta, Regina in Celum Assumpta, ora pronobis. Regina Sacratissimi Asari, ora pronobis. Regina Pacis, ora pronobis. Regina Famiglie, ora pronobis. Agnius Dequitoilis Peccata Mundi, parce nobis Domine, exaudinos Domine, misere re nobis. Adesso non ci vescovo a venire ai campi. Intercedano per noi la Vergine Maria, invocata sotto il titolo della purità e tutti i testimoni di Cristo, i cui nomi sono nel libro della purità. Ravviva in noi, Signore, nel segno di quest'acqua benedetta, il ricordo delle nostre origini dall'acqua e dallo Signore. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.